tanto per capirci, partono i tavoli tecnici, ma al di là dei tavoli tecnici parte il nostro impegno in base agli impegni, appunto, alle considerazioni che nel confronto sono state fatte tra noi, Monti e i ministri che lo accompagnavano. Abbiamo noi rilevato che sono insostenibili le tariffe autostradali, il costo del gasolio, le polizze assicurative, i costi minimi di sicurezza legati alle politiche dello Stato e alle scelte del governo centrale, così come molte cose ci sono da rivedere in sede europea. Naturalmente da parte del governo ci è stato detto quello che già noi sappiamo per quanto riguarda i fondi strutturali e per i quali bisogna ovviamente mettersi a correre a dismisura, e le cose che sappiamo sono due. Primo, non abbiamo disimpegnato un euro, questo è poco ma sicuro. La seconda cosa è che certamente dobbiamo correre per evitare all'ultimo momento di salvare, come dire, il salvabile con una serie di escamotage. Questo a maggior ragione a seguito di questa protesta, le cui ragioni, ripeto, sono fondate e che comunque ci vedono impegnati a lavorare momento per momento. Fondo di garanzia, federalismo fiscale e quindi discorso delle accise che portano alla riduzione del costo della benzina, fondo di garanzia per cercare di tutelare i nostri imprenditori agricoli, pescatori eccetera rispetto al sistema delle banche, che certamente non è molto generoso ed è abbastanza intransigente, misure specifiche per i vari settori dell'agricoltura, garanzie almeno per quanto riguarda i controlli sulla sicurezza alimentare e quindi sulle condizioni igienico-sanitarie dei cibi, controlli sulla tracciabilità, sulla filiera, sui costi alla produzione. Sono tutte iniziative che intanto stiamo adottando noi perché competono a noi, e se lo si è fatto questo lavoro fino ad oggi lo si è fatto con molta leggerezza, quindi nessuno può permettersi di scherzare. Esprimere in termini polemici, più o meno seri, per carità, mi spiace che lo abbia fatto Cascio, che si è detto questo o quell'altro, o che addirittura il comunicato, questo è offensivo nei confronti di Monti, oltre che di noi stessi, sia stato fatto alle 7 quando l'incontro è iniziato alle 8 e finito alle 10:15, onestamente credo che sia poco confacente con lo spirito di serietà e di costruttività che ha caratterizzato il confronto.